Vedi perché la grata li aiuta Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Non si è fatto intimorire, bravi, bravi Bravo, bravo Vedi com'è, bravo Bravissimo Bravissimo, bravo Non si è fatto intimorire Grande, grande, grande Quella è partita aggressiva Grazie Bravo, bravo, bravo bravo però col telefono non si vede niente ha stravinto questo primo rauro mi è piaciuto che ha avuto un'ideazione di carattere eccezionale perchè quello è partito fortissimo è esagerato e dov'è tutto l'aria? questi sono morti vai papà vai come il primo tranquillo ok vai bravo esce ciò bravissimo bravo si furito furito tecnico bello dritto mette la grata si si la grata vai papà vai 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 ottimo papà ottimo papà se non avessi avuto la grata si ottimo papà vai ottimo oh mamma bravo joele attendo ottimo grandissimo papà ottimo papà ottimo esci papà esci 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 papà non sta fermo gira gira grande papà